Forza e coraggio Finalmente Perfetto C'è qualcuno No, no, no Andiamo Becchiamolo, possiamo farcela Veloce, al riparo Villacchi, che puñalano le spalle A stavolta E qui fuori Ti bobe, prendiamo Veloce, al riparo Restiamo giù. Merda! Mi ha preso! Ecco, ti deve credere di andare. Devo ricaricare. Ok, di nuovo! Devo nasconderti. Vai, vai, al riparo! Ora sei fregato. Un bianco, vai! Da quella parte, circondiamolo! Coprimi, presto! Sparagli! Non devi ricaricare! Assaggia questo, basta! Facciamolo a pezzi! Mi manca solo. Era ora. Torno indietro! Mi stancherai, prima o poi! Oh, no! Ok. Problema risolto. Cosa si prova a subire un'imboscata, eh? Mi è piaciuto? Grazie, assassino. Un bunker. Se ne hanno sicuramente uno. Devo solo trovarlo. Trovato. Ma guarda. Una mappa. Ottimo. Ma guarda. Dei documenti. Appunti su come costruire. Hm? di duele. Un pulisimo. Un pulisimo. Qu'è qualcosa di un'im Çünkü? Grazie a tutti.